Ciao ragazzi sono ZSG e nel video di oggi vi porto la skin del gabibbo su Fortnite Ebbene si, è un video veramente epico Quindi mettetevi comodi, lasciate un bel mi piace, iscrivetevi al canale E ragazzi l'idea di questo video mi è stata consigliata da Tizio20 Quindi grazie mille tizio, un salutone E detto questo ragazzi, ora vi lascio con i video, mettetevi comodi e buona visione Il video è veramente epico Ma cosa sta Allora, allora Ragazzi la scenetta doveva andare diversamente Però oggi siamo qua insieme a Roix perché ragazzi Roix ha la skin in esclusiva del gabibbo Ben Roix Allora ti dico Roix che metto pronto, partiamo Mamma mia Ah ti dico, devi parlarselo quando c'è il gabibbo Rassi in avanti Quindi Zain dice Perfetto, pronto, pronto, si parte dentro nella bomba Popere, popere Allora, gabibbo, dove andiamo? Andiamo a pinnacoli pendenti Andiamo a pinnacoli Oh, ma c'è chi no gabibbo? Eh, facciamo il quickscop qui Andiamo, andiamo Poschetto viso tu gabibbo, sei pronto? Ah, prontissimo Popere, popere Comunque ragazzi, con questa skin in esclusiva avete la stessa voce del gabibbo Viene in automatico, incredibile Allora ti dico, se non riusciamo a vincere la partita in pubblica gabibbo è grave come cosa Attenzione, lì c'è un po' di pacchetti persi Cos'è sta situazione? Tre pacchetti persi Che succede? Perfetto, ci siamo, ci siamo, pronti Dentro Mi guarda la mia casa La casa rossa, vado subito Ok, io la seguo gabibbo Attenzione, c'è gente gabibbo Che facciamo? Moriamo? Attenzione gabibbo, io sono morto Io sono morto Pecola, pecola, pecola Dentro c'è spuglio Non si può entrare Ah no, è una capanna Il cazzo preso Bene, bene, bene Da anonimo 330 Benissimo gabibbo Benissimo, la partenza è una delle migliori Clip on mammating Io sono me ragazzi gabibbo Va bene così Facciamo un bel quickscop per le veline Per le veline, per le veline, per le cucciole Per le cucciole Guarda, guarda, guarda Non perdo tempo gabibbo Per le cucciole Per le cucciole Il gabibbo Penso che il gabibbo non potesse parlare Oh, è lì era la mia capanna Ma l'hai distrutta gabibbo Gabibbo, ci stanno occupando la casa Gabibbo, siamo morti, siamo morti Siamo morti Gabibbo Gabibbo Oh, uno di vita Arriva l'altro, scappa Hai uno di vita Boxati gabibbo Occhio Va bene, posso con una bella mitraglietta 29 Non la vedo bene T'ha il pump 4 build 0 build A pecora Gabibbo va giù ragazzi Ma tutto questo perché sei tutto grosso Gabibbo dove sei? Ti ho perso, eccoti, eccoti Tutto bene? Ho un led di merda Ho un led di merda Va bene, va bene Io vado in nuovo Ah, ok, ok Io vado alla casa blu Morto uno, morto uno Da Spider-Man No, no, no Morti due, morti due Il montage Bravissimo E vengono te Sì, vengo da te No, non mi serve, non mi serve Non mi serve Sto arrivando io da lei Eh, no, mi serve a me Mi serve a me Ma fai un cazzo La Belonzi Guarda che mi stanno facendo i funghi, capibbo Venga qua con me, capibbo Vieni a tutti, vieni a tutti Ti faccio un po' di funghi Dovevo vedere le veline Dovevo vedere le veline Venga qua, venga qua Venga qua, le faccio vedere un po' di funghi Ma dove? Dalle veline, dalle veline Dico, vado Spiderman Arriva, arriva, arriva La segua, la seguo 170, morto, morto, morto Bravissimo, capibbo Capibbo, ragazzi, è in forma Brick di merda Capibbo, capibbo Ho ucciso uno Bravissimo, bravissimo Mamma mia, sono fortissimo, capibbo Oh mio Dio, fortissimo, fortissimo, fortissimo Glielo do per lei, glielo do per lei Qua cosa sentendo? Mamma, stai anche a me Fermatutto, fermatutto Fermatutto, che qua si è morti No, no, no Eh vabbè vecchio Capibbo, quale situazione critica Rumori strani Ogni volta che fai la kill Devi metter sto sound Ma che cazzo, sentendo Oh, capibbo Ci sei Basta, capibbo Ma chi è che parla? Di chi è questa risata? La conosco Ah, stai che voglio morire Su Fortnite Su Fortnite Ovviamente Basta Anzi, siccome siamo a pecora Dica un po' di codice di SG Ogni tanto capibbo Eh, ma sincero Lo uso da un paio di mesi E ho divorziato Mi ha preso i figli E sono rimasto da solo Ah, vedete ragazzi Non c'era fatta la cosa buona Sparano Sparano Ma mi ha rubato Ucciso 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 Perché? Per salvarla Per salvarla Per salvarla Aaron mi ha preso i figli E lei mi ruba pure le kill Esatto Ma come si muove? Si era debuttato Stava buttando da me Venga, venga, venga Venga Cercato Morto, morto, morto C'è, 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 c'è C'è, c'è, c'è C'è, c'è Che pusha L'addetto, l'addetto Vabbè cosa Vecchio, vecchio Sei morto In the bomba Venga qua Ho ghiato con le sopra Mannaggia Non mi faccio Sì Basta Cercato Morto, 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 morto Mi salvi capipo la prego Perfetto capipo mi venga a rianimare per favore Mi può toccare il culo se vuole Arriva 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 40 40 40 40 in the box Ho zero materiali signor Ma com'è zero materiali Vieni vieni su Capipo la prego Bello così capipo Vai cazzo Arriva gente Capipo scappi scappi capipo È morto Mamma mia sei morto Tu mi dici Ma dov'è il lama? Adesso lo trovo Sono loro il lama Ti dico solo che per sbaglio non so dove è finito Il mio pump Arriva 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 Dove dove Perfetto Arriva arriva arrivo Ho zero to uno Sto sparando a caso c'è spuglio Sto ittando E dentro dentro Ricarico Poi sparano altri soci L'hanno ucciso Bene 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 Ci pusciano Rex e Gabib Stiamo morti Puttana mi stanno tirando le Kringer Le Klinger Prendo la metà Oh porca miseria Non abbiamo concluso nulla così però Gabibbo Gabibbo Via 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 Gabibbo Via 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 E vado dal box E vado dal box Ci pusho il mio Io pusho il mio Con il leg Ho ucciso il mio Crack Aiuto Cosa è il tuo? Capi? Eh vabbè ragazzi E qua la situazione è tragica E qua la situazione ragazza è tragica Aiuto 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 Oh L'ho ucciso L'ho ucciso Peccato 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 Fortissimo Oh no Oh no Oh no Oh no Oh Oh no C'è salvato Non ci credo Bene bene Capibbo Lei è morto Anch'io Oh mio dio L'ho alzerato O c'è uno Nella schiena l'ho colpito come un infame godo Amma Non ci credo l'hai sceso Sta svolendo E qua, qua, qua Craccato, craccato, craccato Craccato veramente craccato Ok l'altro qua No ma io ho craccato l'altro Non hai capito forse Ci sono i flopper qua E qua lo ti ho pingato Non è un flopper ve lo dire bende Questa minchia Non si sono dal tonico No sono nella fishing gli altri O skybase Non credo Eh sì, ieri ero nella fishing In un video che ho registrato Vabbè io sparo qua Vediamo dov'è Ma da qualche parte sarà ragazzi Cioè è da qualche parte qua Eh non è che può scappare Ah Aiuto Ecco no Erano dentro i popazzi Non ci credo God Non è vero Non è nessuno in fishing Nessuno in fishing Eh l'ho notato Non è nessuno in fishing Buongiorno sveglia Spiderman No Ecco io non puoi capire Capibbo Lascia stare Vabbè D'attenzione è tutto ragazzi Bella Splash Sì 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 Sì